Siamo in coraggio! Va bene come carrozza questa? Perfetto! Fate pure i cavalli! Faccio vacca? Faccio vacca! Pronti? Via! La roccia! Sono morti tutte le zanzali! L'avete fatto? Fatta, fatta! Che ti devi sposare! Stiamo volando! Ok, Fede, adesso abbassalo verso il volo! Non è una permanente? No, no, grazie, va bene così! A posto? Ok, ragazzi!